ecco la chiesa ecco la chiesa di aschi c'è qualcuno bellissima facendo adesso vantare qua ai caduti per la pace qui c'è un bandone della prima cosa mondiale avrò qua schialto la memoria di caduti per la pace per la pace questa è la bomba adesso è liberta per lui qua la prima cosa